mamma sono confusa perché tutto questo le radici sono tredici l'anima è una sola ma perché non è stato diverso per lei si è comportata male non ha mai saputo amare o non gliel'hanno insegnato paura mamma lo so non dovrei i bimbi grandi non piangono ho capito cosa vuoi dirmi non sono cattive ma ho paura vorrei stare con te andiamo a raccogliere i fiorellini eh non voglio andare col posto buio va bene però dammi la mano